prove di trasmissione. Buonasera e benvenuti a questa edizione specialissima di prove di trasmissione dedicata a un contest. Paolo, raccontaci qualcosa di più su questo contest. Buonasera a tutti. Quindi noi siamo sempre quelli del Five Club, trasmettiamo da questa rete clandestina e poi ricorderemo gli indirizzi e tutto quanto, ma soprattutto ci teniamo a dire che oggi, grazie alla nostra collaborazione con Iconic Typewriters, partecipiamo e diamo voce all'iniziativa del Typewriter Contest, che ha avuto un'espansione praticamente mondiale ed è dedicato alle macchine da scrivere. Abbiamo qua Alberto Tagliamonte, che è uno dei membri di Iconic Typewriters, per spiegarci come funziona questo contest. Sì, allora, il contest è nato 15 giorni fa, per necessità ci siamo voluti creare, ecco, abbiamo voluto creare questa bacheca molto ampia, che è diventata sempre più numerosa, dove abbiamo invitato chi ama le macchine per scrivere a mandarci una foto della propria macchina da scrivere. Si sono susseguiti giorni in cui sempre più macchine sono arrivate e abbiamo raccolto quasi 500 foto, alle quali insomma abbiamo dedicato la nostra più grande attenzione, cercando di coinvolgere dei giudici che potessero in qualche modo esprimere un parere autorevole su quello che per noi non è nient'altro che un gioco. Quindi è nato come un gioco, rimane un gioco e per rendere il gioco un po' più interessante abbiamo deciso di fare una maglietta dove appunto viene riportata un'iconica macchina da scrivere, che è l'Olivetti Valentine, e chi si aggiudicherà questo contest al termine della prossima settimana, quindi al termine della giornata di oggi, noi selezioneremo le macchine da scrivere che verranno messe sulla bacheca della pagina ico.typewriters. Chi raccoglierà più like vincerà semplicemente la maglietta. Quindi è un modo per coinvolgere i nostri amici da ogni dove a seguirci fino alla fine. Molto bene, se mi permettete, visto che questo è un contest internazionale, vorrei salutare i nostri amici che non parlano italiano e tradurre velocemente quello che Alberto ha detto. Okay, welcome to everyone from the World Wide Web listening to us about this typewriter contest, which has been launched by ico.typewriters on Instagram. This is the message in English for everyone not being Italian speaking, and I will shortly resume what Alberto, one of the two members of the ico.typewriters, has just said. First of all, thank you all for the huge amount of pictures you've sent. 500 pictures have been received, and this has been the first selection. Then we gathered around us 9 people, 9 experts that will be introduced little by little further in this broadcasting. And the judges have selected 9 pictures. These 9 pictures will be rewarded with the likes on Instagram. So they will be shown up starting from this evening in Italy. So after a few hours from this mission, and then you will have one whole week to give your likes and then to decide in this way who's the winner. What is the meaning of this contest? Well, at the beginning is just the pleasure of the game. So the pleasure of playing with something which is considered old-fashioned, but still really, really, really up-to-date, the typewriter. And second, of course, the possibility to win the fantastic T-shirt with the iconic typewriter from Olivetti Valentine. Listen to us, and you will have more information and more hints in the next translation. Benissimo. Okay. E ora in serbo-croato. No, se vuoi te lo faccio in francese e in spagnolo, poi oltre non vado. Ma direi che va già bene così, e quindi possiamo continuare con l'introduzione di quelli che sono
i nostri ospiti. Quindi noi abbiamo Domenico Scarsello, che è presidente dell'Associazione Italiana Collezionisti Macchine per Scrivere, Calcolo e Ufficio d'Epoca, e Alessandro Gatti. Entrambi sono collegati. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio a tutti. Entrambi sono collegati da casa a causa del confinamento a cui tutti noi siamo forzati, e quindi abbiamo Domenico che ci contatta da Bra, se non ricordo male, e invece Alessandro, tu ci contatti da Fabriano. Da Fabriano, un luogo importante per la carta, direi, vero? Esattamente. Tradizione che Molto continua bene. dal 1200. Vagamente iconico. Vagamente iconica. La carta, cosa sarebbe la macchina per scrivere senza la carta? È praticamente inservibile, diciamo, senza l'ausilio della carta. Allora, la differenza che c'è tra Domenico e Alessandro è che Domenico presiede l'associazione, che peraltro si conoscono. Domenico presiede, e a quanto ho visto è recente l'elezione come presidente dell'associazione, giusto? Sono 5 anni. 5 anni. Esatto. Che tra l'altro l'associazione quest'anno compie i 25 anni e purtroppo a causa del coronavirus non abbiamo potuto festeggiarla a dovere, però ci rifaremo. Beh, ti promettiamo che quando tutto sarà di nuovo funzionante, quando potremo spostarci, se farete la celebrazione dei 25 anni, verremo a trovarvi per fare così un flash mob di gente che scrive con le macchine per scrivere da voi. È una promessa o una minaccia? Dei graditi. Anche perché Domenico dirige uno dei più bei musei italiani dedicati alla macchina da scrivere e ne è il direttore, appunto. Esatto, il Museo della Scrittura Meccanica di Bra, che raggruppa l'intera collezione, sono 723 macchine. Al museo sono esposte circa 350 macchine, tutte funzionanti, a partire dalla prima macchina per scrivere al mondo del 1873, fino ad arrivare al primo personal computer, che è la Programma 101. Quindi sono più di 150 anni di storia della scrittura meccanica utilizzata, e macchine che arrivano da tutto il mondo, a partire dagli Stati Uniti, dove poi si è sviluppata, per arrivare poi in Italia, dove l'Olivetti sarà la più grande fabbrica al mondo. E anche questo è un patrimonio che siamo riusciti, nostro malgrado, a disperdere. E invece poi abbiamo Alessandro, che invece, Alessandro Gatti, è un giovane, mi permetto di dirlo, collezionista, ma questo è molto importante perché prima di tutto è un collezionista, ma vista l'età è anche qualcuno che si è veramente appassionato alle macchine per scrivere, quindi le antesignane dei computer. Parlaci un po' della tua passione. Allora, la mia passione comincia, diciamo, 9 anni fa, nel 2011, quando ho incominciato dall'inizio di quell'anno, mi ricordo, a guardare la macchina per scrivere che usava mia nonna in azienda, una Olivetti, una Studio 44 che ancora conservo gelosamente. Poi ho un po' iniziato, diciamo, ad addentrarmi in questo mondo piano, però limitatamente a quella macchina che avevo, quindi l'avevo già vista da piccolo, però proprio in quell'anno ho cominciato, diciamo, nel mese di gennaio, mi ricordo, gennaio-febbraio, proprio a scrivere con quella macchina qualcosina. Poi la vera svolta, diciamo, è arrivata nei mesi di aprile-maggio, mi ricordo molto bene, perché trovai ad un mercatino qui nella mia zona, nelle Marche, in provincia di Macerata, una Olivetti Tetractis, un calcolatore, diciamo, uno delle più famose calcolatrici Olivetti, se non delle calcolatrici italiane, completamente meccanica, molto molto bella. Poi, grazie ad un giornalista di Fabriano, sono venuto a conoscenza dell'Associazione Italiana Collezionisti Macchine per Scrivere da Calcolo. Mi è stata segnalata da questo giornalista, io non ne sapevo l'esistenza. Ho corso subito ad iscrivermi e poi il 25 settembre di quell'anno ho partecipato al primo incontro di questa associazione. Mi ricordo è stato tenuto al Museo San Fedele di Mario Pedrali a Palazzolo sull'Oglio. È stato, diciamo, proprio una mia scoperta di un mondo totalmente nuovo, di un mondo che non conoscevo, fatto anche da persone più grandi. Mi ricordo che l'allora segretario, quando mi presentò, disse: Alessandro ha abbassato la media
media dell'età, perché avevo 13 anni quando nel 2011, quando ho cominciato questa collezione, questa passione. Da allora ho sempre continuato nel corso di questi anni, specializzandomi principalmente, concentrandomi sul prodotto Olivetti, perché è stata, diciamo, la Olivetti Studio 44, come ho raccontato, è stata la prima macchina con cui sono venuto a contatto, ma poi perché dopo, imparando, leggendo, sono venuto a conoscenza proprio della ditta Olivetti, di quello che ha rappresentato per l'Italia, cioè dell'innovazione, del modo di organizzarsi dell'azienda, dell'organizzazione aziendale proprio, della storia di Camillo, poi di Adriano, proprio dell'humus culturale che era dietro la fabbrica, dietro il dipendente, dietro il collaboratore, dietro l'operaio. Proprio è stata diciamo una scoperta veramente entusiasmante, e così mi sono concentrato sulla collezione principalmente di prodotti Olivetti, ecco. Benissimo, non osavo chiederti l'età, ma tu l'hai detta, quindi questa informazione è arrivata comunque. Sì, 20, a questo punto il 18 aprile compio 22 anni, quindi fra pochi giorni. Fantastico. Ora, se mi permettete un altro piccolo intermezzo in inglese, faccio la traduzione rapida di quello che abbiamo appena detto. Two members of the jury, so two very important and renowned judges of this contest are Domenico Scarzello and Alessandro. Just a second and Alessandro Gatti. They represent our two main experts in typewriters, and we asked something about them. And Domenico informed us that he is, since 5 years, the president of the Italian Association of the Typewriters. I want to read the precise definition translated for you, and it's the Italian Association of Typewriters, Calculators, and Office Machines Collectioners. And he's also the president of the Mechanical Writings Museum in Bra, in Italy. And he told us that in the museum, they have more than 700 machines, and 250 of them are exhibited for the public, for the visitors. The most ancient machine they have is dated 1873. It is one of the first, or if not the first, typewriter ever produced by, and it was from the United States. Then the collection is completed with the first calculator, so the first personal computer, and also there is a very important exhibition related to Olivetti, which has been not only the main industry manufacturer of typewriters in Italy, but in the whole world. Then we have Alessandro. Alessandro represents the young Raven. He started his passion as a collectioner in 2011 when he was only 13 years old. And thanks to the typewriter belonging to his grandmother, the Olivetti. Well, what was qual era il nome? Studio 44. The Olivetti Studio 44, belonging to his grandmother. And then he started to be curious about it, and only a few months later, so he was still 13 years old, he participated to the meeting of the previously mentioned association, and then he discovered a lot of collectioners and passionate people about typewriters. Since then, he started to collect as much as possible, mainly Olivetti typewriters, and also he started to research and to study the history of Olivetti family, and also the participation of this family to what is behind the typewriter. So even the work of the workers in the manufacturing. Ok, possiamo continuare, e direi, per non perdere troppo tempo, che vorrei parlare un attimo con un altro membro di questa